La ferita non si è ancora rimarginata completamente Mi hanno portato via tutto Sul mio conto corrente non c'è più nulla E tra poco mi staccheranno i correnti Rinegoziamo il debito e magari disbloccano una parte Paolo, suonaci qualcosa Segreti del mestiere Dobbiamo fare in modo che non colpisca più Io voglio sapere chi è stato Io voglio sapere chi cazzo è stato Voi, l'avete ucciso voi La feccia di questo paese Indebitati fino all'osso Luridi parassiti Sei pazzo E tu? Che cosa sei? Una vigente? Una strega? Mi fai paura? Sì